E voglio giocare a nascondino. E darti i miei vestiti. E dirti che mi piacciono le tue scarpe. E baciarti i piedi. E tenerti la mano e andare a cena fuori. E non farci caso se mangi dal mio piatto. Ridere della tua paranoia. E darti i CD che non ascolti. E guardare film bellissimi. E guardare film orribili, fotografarti mentre dormi e svegliarmi per portarti caffè, brioche e ciambella. E farmi rubare tutte le sigarette, non trovare mai un fiammifero e non ridere delle tue barzellette. E desiderarti di mattina, ma lasciarti dormire ancora un po' e carezzarti la pelle, baciarti la schiena e dirti quanto amo i tuoi capelli. I tuoi occhi, le tue labbra, il tuo collo, il tuo culo, il tuo... Sedermi a fumare sulle scale finché il tuo vicino non torna a casa. Sedermi a fumare sulle scale finché tu non torni a casa. Preoccuparmi se fai tardi. E portarti i girasoli. E andare alla tua festa, ballare fino a diventare fradicia. Essere mortificata quando sbaglio, felice quando mi perdoni. E guardare le tue foto e desiderare di averti sempre conosciuto. E sentire la tua voce nell'orecchio, e sentire la tua pelle sulla mia pelle. Spaventarmi se sei arrabbiato. E hai un occhio che è diventato rosso e l'altro blu, i capelli tutti a sinistra e la faccia orientale e dirti che sei splendido. E abbracciarti se stai male, stringerti se sei angosciato. Avere voglia di te se sento il tuo odore. E darti fastidio quando ti tocco e lamentarmi quando sono con te. Lamentarmi quando non sono con te. Coprirti la notte e avere freddo quando prendi tutte le coperte e caldo quando non lo fai. E sciogliermi quando sorridi, dissolvermi quando ridi. E non capire perché credi che ti rifiuti visto che non ti rifiuto e domandarmi come hai fatto a pensare che ti avessi rifiutato e chiedermi chi sei, ma accettarti chiunque tu sia. E raccontarti dell'angelo, dell'albero, il bambino della foresta incantata che attraversò volando gli oceani per amor tuo. E scrivere poesie per te e chiedermi perché non mi credi. E provare un sentimento così profondo da non trovare le parole per esprimerlo. E tenerti a letto quando devi andare via e piangere come una bambina quando poi te ne vai. E comprarti regali che non vuoi e riportarmeli via. E chiederti di sposarmi e dopo che mi hai detto ancora una volta di no, continuare a chiedertelo perché anche se credi che io non lo voglia davvero, io lo voglio veramente fin dalla prima volta che te l'ho chiesto. E andare in giro per la città pensando che è vuota senza di te e volere quello che vuoi tu e pensare che mi sto perdendo ma sapere che con te sono al sicuro. E raccontarti il peggio di me e cercare di darti il meglio perché è questo quello che meriti. E rispondere alle tue domande anche quando potrai non farlo. E cercare di essere onesta, perché so che preferisci così. E sapere che... è finita. Ma restare ancora 10 minuti prima che tu mi cacci per sempre dalla tua vita. E dimenticare chi sono. E cercare di starti vicino perché è bello imparare a conoscerti e ne vale di sicuro la pena. E fare l'amore con te alle 3 di mattina. E non so come, non so come, non so come comunicarti qualcosa dell'assoluto, eterno, indomabile, inarrestabile, irrazionale, razionalissimo, costante, infinito amore che ho per te. Ora basta, ora basta, ora basta, ora basta, ora basta, ora basta. Ora basta. Ora basta. Ora basta. How can I go home with nothing to say?